penso che ogni volta che mi guardo allo specchio Ho incontrato Dio. Non c'è più ragione per credere in qualcosa se dall'orizzonte in cui i miei occhi si perdono risuonano grida avvolte dalla polvere che s'alza dalla terra martoriata dalle bombe. Ho incontrato Dio sulla strada di Ras Al Ain, i segni delle spine sulla fronte, due buchi rossi sulle mani ed il costato perforato dalla spada. Si chiamava Wat, come la speranza, venduto al nemico per pochi denari. Privi di lacrime, deserto di domande. Aveva ancora l'accenno di un sorriso mentre beveva il calice del sangue, mentre mi offriva il corpo dilaniato. Tutto si compie, sospirai baciandolo, ignaro Giuda nel mio compatimento. Tutto si compie. Si sconta ancor la pena di aver mangiato dall'albero vietato. Non più innocente fu chi nulla fece per trattenere il pugno che colpiva, e l'uomo giusto dall'alto piedistallo per ben tre volte sentì cantare il gallo. Pensarci sembra l'unico rimedio. Sembra che ci sono la luce nera del passato. Ma non ti preoccupare.
cortile d'inverno e tagliare la legna. Tagliare la legna! Tagliare la legna! Oh, oggi non si può. No, dimmi che farò. Che farò. Usque ad fine di Antonella Pedriva da La metamorfosi del cuore e di tutto quel che ricordavi potevi scrivere un messaggio rivolto a quel futuro che avevi già immaginato. Potevi scrivere un finale che ti sembrasse logico per poter decidere ugualmente di continuare. Nella legge del destino è contemplata fuga, ammutinamento o diserzione o semplicemente senno, senso oppure buon senso, rivolta, tradimento, provvida defezione. Guardo la ruga che attraversa la fronte, segno di tempo trascorso senza inganno. Guardo quegli occhi che così spudoratamente assomigliano ai miei, naturale prosecuzione dell'eredità dell'uomo, e nel profondo mi addoloro di ciò che era, di ciò che è, di ciò che arditamente non ho saputo cambiare. E inutilmente interrogo ancora una volta l'Eterno, o chi per Lui, o il niente, o il tutto, o l'universo. Le stagioni perse, le orme di questi passi stanchi, non solo anni, secoli, generazioni e genesi. Quei dannati oblii di cui non ho più memoria e mi ritrovo anima lacera, sfilacciata e logora nel giogo sconfinato delle sue pulsazioni. Usque ad finem.